Molto dolore, sinistra Non fa parte la tuta di prima Sì, non mi saltava Sieduto? Traiato Chiuso, stendete, io me la vedo Ma siamo qui per questo Ho sicuro Ti sei autocensurato Lo sapeva La faccia ha detto tutto Anche se ti sei autocensurato Molto bene Tornato Che bomba Oggi non ho imponato Perché non ho sanguina Sì, esatto Vabbè Sì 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 Sì